Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua. TG Plus News Edizione di Venezia, buonasera. È stato inaugurato questo pomeriggio il nuovo parco di Via Oriago a Chirignago, una zona verde con giochi per bambini, area fitness, 2 percorsi ciclopedonali e verde pubblico per un totale di oltre 16.000 metri quadrati che si aggiunge agli altri 85 parchi in città. All'inaugurazione era presente il sindaco di Venezia, oltre al prefetto di Venezia Darko Pellos, il presidente della municipalità di Chirignago Zelarino, numerosi assessori e alcuni consiglieri comunali e di municipalità, insieme a diverse autorità civili e militari del territorio. Il percorso ciclopedonale è accompagnato da una rete di illuminazione pubblica con 11 lampioni e sono state installate telecamere per la sicurezza dei cittadini. Vincenzo Marinesi è stato nominato oggi all'unanimità nuovo presidente di Fondazione Venezia, nell'ambito di una seduta che ha visto anche l'approvazione del bilancio consuntivo 2023, chiuso con un aumento del patrimonio netto di circa 900.000 euro, e la nomina di 3 consiglieri di amministrazione e consiglieri generali. Marinese, presidente di Confindustria Venezia Rovigo e vicepresidente di Confindustria Nazionale di Confindustria Veneto Est, succede a Michele Bugliesi. Nona giornata del contributo di accesso a Venezia. Per la giornata di oggi si sono registrati 18.510 paganti, in crescita rispetto al dato di ieri, ma meno rispetto allo scorso weekend. I codici emessi per gli esenti ospiti in strutture ricettive sono 56.636 e non sono tenuti al pagamento perché versano già la tassa di soggiorno. Esenti perché residenti in Veneto nella città metropolitana di Venezia 3.811. I controlli svolti hanno verificato in totale 16.904 QR code senza rilevare particolari criticità. E riapre il villaggio della salute, in piazza per uno screening oculare cardiologico per misurare la glicemia o il colesterolo, per ricevere informazioni su come tutelare la salute e prevenire le malattie. Oggi in Municipio a Mestre la conferenza stampa di presentazione della seconda edizione di Sguardo d'Insieme, che quest'anno prevede 3 giornate dedicate alla prevenzione. Domani, sabato 4 maggio, in piazza Barche a Mestre, domenica 5 maggio in piazza 20 settembre Annuale, sabato 11 maggio in piazza Caduti a Mogliano Veneto. Domani il villaggio della salute di Mestre aprirà le sue porte alle 9 del mattino per attività e visite fino alle 12.30 e nel pomeriggio dalle 14.30 alle 17. Questa era la nostra ultima notizia. Grazie per essere stati con noi. Arrivederci. Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua.